Non sei carica Caricati Prima cadrai di sotto insieme al mio vino Giù nel mar Ma vera dai! Guarda No! Rimani Non puoi salire nooo So much better Bene ragazzi! Five Steps Bentornati in questo nuovo video Con la Marina! Ciao Marina! Ciao! Oggi giocheremo a un gioco che ho scoperto a casa Di quei due sul server e non ho Aspettato un secondo a comprarlo su Steam Perché dovevo giocarci per forza con qualcuno L'unico problema è che va giocato In schermo condiviso Ma cosa stai facendo? E quindi va giocato con qualcuno in casa propria Iniziamo subito! Allora Facciamo intanto la modalità versus Noi giochiamo con il joystick Il nostro è il joystick Perché se no per la tastiera è più possibile in due Noi siamo questi pupazzetti E dobbiamo cercare di buttarci di sotto Dal ring o dalla zona in cui siamo Ok? Allora io sono il blu Te sei il rosso E sinceramente i tasti e i joystick non li sono anche io Quindi devi cercare di buttarmi di sotto Ora io ci provo Devi prendermi di preso e buttarmi di sotto Se premi questo qui la risultanza Guarda Andi gallo Te sono un orso io sono un gallo Comunque Poverito Oh Non mi rialzo più Dai ma che fidalo Mi hai ucciso Mi hai ucciso Mi hai ucciso Oh Non mi si rialza più l'omino Che palle Guarda Oh Ma come si fa? Ma dai ma non puoi sapere che si Ma come si fa? Ma dai ma non puoi sapere il detto non lo so sto scoprendo un peggio a ciò non cadrò mai mi devi dire come fai a prendermi 15 mesi fa no ho preso che ho preso via di sotto il paradro no è arrivata solo sbagliati vieni per l'orecchio il tutto di sotto una volta per tutte no mi sto strozzando nelle corde no cado cado se cadiamo cadiamo insieme a farmi cadere lascia dai 6 mi sgancio a te e muoio mi sgancio no No Per esultare quando vinci ok cambio di star aiuto solo io sono la zucca e se la Ok No Taviginare Anno cosa c'è il pubblico no il loro mi porta Ma io ti uccido io non ho capito che mi si fa saltare il conavero Vieni qua Rozza Vieni qua che ti ammazzo Vieni qua Vai di sotto nel paradro Mi fai paura te lo giuro Appena riesco a prenderti Oh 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 ma te mi dà Muori muori Sono la zucca della morte No mi devi lasciare E ora ti butterò No ora mi diceva l'esterno Questo qui ti butterò di sotto E questo Ti butterò di sotto No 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 Ciao Ciao cosa ti stendo subito Vieni qua Ma io sono ancora morto Vieni qua No no non mi avrei mai Ti butto nel rullo Vai nel rullo Verrai trascinata nella morte Vai Vai Ruggia Yeah Ma eccomi aspetta Aspetta con questo Si si Le giostre Ma è rimasto Aiuto Eccoci Eccoci Aiutami Aiuto a morire Stronito Avvicinare Oddio le tavole Sprofondano Oddio no no Muori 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 Ma oh ma la smetti è rotto Nooo Non mi impagno salgo sulla ruota Salgo sulla ruota No No Oh Oh Eh No ma la devi smettere La devi smettere Ma la devi smettere Ma la devi smettere No, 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 no Vai, vai, vai No Red wins I wins La tab abbiamo fatto qua nel gioco Devo Si Quello col treno è divertente Foda Foda Oh No, no Uppari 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 Oh No No, no, no Non c'è stare Non c'è Il treno Vieni Marino Prendi Ti prendi Mamma mia Sotto ti butto l'impasto al treno E cadrai E il treno ti sotterrerà Nella strada E' andato Ma perché arriva? Yeah The winner Vieni qua Vieni Vieni Marino Vieni Vieni che ti vuole di sotto Giù nel vuoto Giù nel vuoto Ovvieni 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 Hai paura Marina Ovvieni Yeah Yeah Vedi come striscio Yeah Yeah Giù la striscia E arrivo Buttala di sotto No No Giù dal furgo Giù dal furgo Amore Aiuto Vieni qua con me Tu vieni con me No Ti prego ti prego Non portarti Salta Salta qui dentro con me E ora ti stendo No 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 Aiuto Aiuto Sto sfruffondando anch'io Mi sono buttata da sola Allora ragazzi questo primo episodio di gangbis è terminato Io sono veramente divertito Considerando che questo gioco mi sa che tipo ancora in beta E già tempo fa era peggio Sta migliorando volta dopo volta Noi speriamo vi sia piaciuto Se così è stato lasciate un bel mi piace 10.000 like e facciamo il prossimo episodio Ok Quindi sta a voi No ma mi lasci lì sono tanto bene Deve ringraziarvi sui video ragazzi Noi ci vediamo al prossimo giorno in un prossimo video Qua da Steppi e la Marina è tutto Bye Bye